S Sa Certo, sa di non sapere Se non che non sta lì a struggerci, sì Scava, scandaglia, studia, si taccia Scava, illoga, si sperimenta Si supera, sino a scoprire Sono solo secondi, sì E già subito sa di non sapere Ma ancora si spende Sempre si spende Seppur solo in sala, si sacrifica Sacro senso E sentimento del sacro ha Il suddetto gentiluomo Salotti, no, no Non è salta becca, salta fosso Perché saltare? Salti, e come se salta? Salta, salta in banco Il pasto, il salume, il sugo E salta in bocca, semmai Così però si mantiene in salubre salute Serve sempre Sicché salto e solete salvaguardia anche le selve La salvezza dello stambecco, dello scoiattolo Del suddetto senso Appunto Sebbene sfinito nello sdegno per il suo raffollamento E nello scotto per il suo riscaldamento della sfera E sua siccità Per si fatti si cari in serie Ferpi, non si sdilinguisce Scribacchino scolettatore di sei stersi Sguaiato, sguodro, sguarnito da show business Bensì scompagina, sconquassa simulacri e sepolcri scuote Sfavilla il sfolgorante sisticlavio Sgorga suoni, dissintasse, scolpisce il strabiliante Stile Svelto spadaccino Significati, sostantivi, simboli In scilinguagnolo sciolto, in sinuosa sintesi Sagace sa i fassuoni che sempre sa significare E che sagome Sbocco di superficiali subumani sudati di successo Di suv-cesso Supponenti e invece succubi surrodeati di se stessi Egli surclassa con suprema svelta sufficienza Spiazza con slaccio superlativo e spirito splendido Sicché è persino simpatico Saggio Sereno Buonasera Salve Sì sì Ma sa anche essere sparse Saluta Che un nasciutto saluto non si nega anche che Sia E sale Sempre saliente Non sottostà sozza sovercheria Soprattutto non sottace Spigoroso, scorputico, ma sottile Sfrontato, sentimentale Scorbanda in scorciatoie E soprusi di sondaggi di smargiassi Se esco i pedali Scuocquerade Scuolli E squadrati stessi Stessi Non sottostanti stomachevoli Sproloqui di sudolo Stergo A sé stante E sebbene suscettibilissimo per simili strazzi e supplizi E se anche stravagante in soriloqui Stupefà in stelle supernova Non un santo Non un santo Sai Samurai San culotto se serve Sansone E muoiono sti filistei Ma che finalmente sia Scelerati Scempio sarà di sudici sudditi Se seguiamo a destra Sui E che non si salvi Si seppellisca per sempre La solita superficie Sarcasmo Lo scetticismo di sciacalli Lo schifo Di scafati scafisti Nulla che spartire Sangue Sempre si suscita e scorre Sempre lo offre E sanguina Senti Sono Sei Di sasso Sì Ma se sesso Spesso Seduttore Se edotto Mai sa tollo Ma giammai Sa Troppo Sultano Sarda Natalo Scomodo Spartacus Scorbutico Savonarola Scomunicato Che se sbaglia Non ha sbafo Salda Non sbanca Non sbanda Non si limita A sbuffeggiare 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 E sempre lo sbaraglio E lo sbandiere Ti sbatacchia Su per giù Ti sbavaglia Ti sbattezza E se mai Ribattezza Prende sberle Sberletti Schiaffi Di sopra Di sotto Di sbianco Ma non sbianca Non sbava Non sbiatisce Prende Già detto Quanto stazio Estasimo Speso Fare schermo Con sciavola Di schermo A sto stolto Schermo Di da sempiterna Semenza Di semi Inalfabeti Inalfabeti Sicché Questo sillavario Di più Scantonano Scudicolano Scans Bribe E scans Egli no Sai già Che se chiedi Si sbilancia Sicuramente Si sbizzarrisce Persino E infine Sbotta Sbotta Sventola Sventola Sinché Strano no Svetta Si sopravvalda O sottostimato Sopravvivrà Sempre si suppone Di sgominarlo E senza sotta Sei scagnozzi Lo spregiano Sette Scanzacani Lo scavalcano Sessanta Milioni Di scarica Barile E sia Mascevro Egli Sua Scarna Signoria Non Scalpita Non Sgomita E a Scanzo Di equivoci Non Scamorza E non Scamoscia Scatta Solo Per la scelta Si scapiglia Solo Per la scelta Si scapicolla La somma Scelta Non solo Per la Per fare Scena Lo schiotto Schiumosa E sciatta Sai Quanto Schiamata Ma Un solo Sonetto Di Shakespeare Sciccoso Sciato Da Gran Signore Sul Sipario Stavolta Suggello State Sereni La s E E La lettera Che ha più Paroli Italiano Poi C'è la H C'è la La Che Ci E E Qui Grazie.